Appariva così nel primo pomeriggio di oggi la pedemontana trevigiana vista da Treviso. Pioggia intensa ed incessante lungo tutta la fascia da Vittorio Veneto fino al confine con il Bassanese. Così fitta che da Casella non si riusciva a vedere la città di Asolo. Una quantità d'acqua che l'intera rete idrica della Marca ha faticato a trattenere, con questi risultati. Questo è il Muson dei Sassi, a Casonetto di Asolo, torrente che più volte ha sommerso parte di Castelfranco. Qui l'utilizzo della vasca di espansione di Castello di Godego ha evitato il peggio. Non così è andata a Giavera, dove il Brentella è esondato con oltre 10 cm d'acqua sulle strade, purtroppo nei scantinati. Brentella che solo per l'allentarsi della pioggia non è tornato ad esondare anche a Montebelluna. Queste sono le immagini delle case inondate mercoledì scorso, da quella dell'ex sindaco Dino De Longhi a quella di familiari vicini, tutti con tavole, teli e ogni altra cosa utile per deviare le acque da bocche di lupo e soprattutto case e taverne. Stessa situazione per molte abitazioni lungo le strade di Montebelluna, dove in alcuni punti l'acqua ha superato i 20 cm d'altezza. Anche dal quartiere del Piave giungono immagini di case e strade allagate. Tra le attività colpite anche i magazzini Ferracin di Refrontolo, qui l'acqua ha raggiunto i 50 cm all'interno dei locali. Dopo la pioggia intensa caduta poco dopo mezzogiorno, qui siamo a Sernaglia. Il sindaco Mattia Perencin segnala l'intervento della protezione civile a Soligo, con l'asilo e la centrale termica delle scuole allagate. Volontari e pompieri in azione in altre località del comune di Farra, per un totale di una quindicina di scantinati allagati. Con le esondazioni vanno segnalate anche le frane, come a Borgo San Vittore sulle colline UNESCO, ma anche a Fregona. Infine allagamenti, palitele come alberi caduti anche a Gaierine, situazione che potrebbe peggiorare nelle prossime ore, come sottolineano dal Consorzio Piave. Infatti vasche di espansione piene e terreno intriso d'acqua potrebbero preludere ad ulteriori allagamenti.